Ciao a tutti e oggi faremo il Jiggly Fluffy Slime. Allora, ho visto il video di Yolanda Sweets che tipo provava delle ricette da Instagram. Sì, e c'è. Allora, ha messo prima l'acqua nella ciotola e poi ha fatto tutto lo slime nell'acqua. La ciotola. Sì, quindi ci voglio provare anch'io. Però vi dico che a me gli slime con questa colla non mi sono mai funzionati con l'acqua, quindi vabbè. Allora lo andrò a fare bianco oppure blu, perché giallo e rosso, rosa non mi vanno. Ecco, allora ho messo l'acqua. Mi sono dimenticata di dirvi che oggi, questa qua è un'inquadratura nuova dall'alto. Se vi piace ditemi oggi nei commenti. Ditemi anche se volete altri video con questa inquadratura. Allora, ora andiamo a mettere la colla qui nell'acqua. Come vedete, dove sto? C'è acqua, vabbè, c'è freddina, normale. Beh, penso che caldo, fredda l'acqua, non c'entra. Allora, vedete? Non sapevo veramente che la colla galleggiava. Ecco, e ora, dopo aver messo la colla, la mia era poca, vabbè. Andiamo a mescolare, anche se io non mescolerei perché guardate la forma, è stranissima, vabbè. Andiamo non so parlare. Andiamo ad amalgamare la colla all'acqua. Allora, mescolando, oddio, ho visto tipo che allora ho messo troppa acqua e poca colla, quindi ora vado ad aggiungere colla. L'ho tagliato, non c'è proprio niente. Beh, cerco di prendere questa qua un poco rimasta. Allora, ho fatto uscire altra colla, veramente ne è uscita molta altra, c'è tanta. Vabbè, scusatemi. Vabbè. Ecco, e allora, quindi andiamo a mescolare. Allora, ora andiamo a mettere la schiuma da barba, qualsiasi. Io uso questa qua. Oddio. Ecco. Sì, vabbè, è caduta tutta quanta. E andiamo a mescolare. Allora, ho mescolato la schiuma da barba alla colla e all'acqua. Ha fatto questa schiumetta, secondo me se non verrà niente, però vabbè. Allora, ora andiamo a mettere il colorante. Allora, lo potete lasciare anche bianco. Io veramente non so, sono ancora indecisa. Sì, dai, lo metto. Perché? Ok, non ne volevo mettere tanto, ma vabbè. Allora, devo dire che ci è voluto molto per fare questo colore non tanto colorato. Sì, allora, ora andiamo a mettere il bicarbonato. Allora, potete anche non metterlo, però io lo metto perché non mi vengono gli slime senza il bicarbonato. Ecco, e ora andiamo a mettere l'acido borico per addensare. Allora, è venuta una cosa, non mette nemmeno a fuoco. Ecco, più o meno ha messo a fuoco, vabbè. Ma secondo me ho messo troppa acqua. Ma non so, provo a togliere un poco di quest'acqua. Allora, ho tolto un poco di acqua, però no. Allora, vabbè, questo è un fail. Avevo provato anche a mettere un poco di
detersivo Dixon o General. Questo è General. Allora, e quindi questo è il fail di oggi. Allora, lasciate un mi piace, e seguitemi anche su Musical.ly, che mi chiamo Lady Juicy Kawaii, ma seguitemi anche su questo canale che si chiama Lady Juicy Kawaii. Ciao!